se vuoi credere a coloro che penetrano più profondamente la verità tutta la vita è un supplizio gettati in questo mare profondo e tempestoso agitato dal terne maree e che ora ci solleva con improvvise impennate ora ci precipita giù con danni maggiori dei presenti vantaggi e senza sosta ci sballotta non stiamo mai fermi in un luogo stabile siamo sospesi e fluttuiamo e urtiamo l'uno contro l'altro e talvolta facciamo naufragio sempre lo temiamo per chi naviga in questo mare così tempestoso ed esposto a tutti i fortunali non vi è altro porto che la morte